Il governo stanzia 7,5 miliardi di euro mettendo in campo misure a sostegno delle famiglie e delle imprese per far rialzare la testa al paese davanti all'emergenza coronavirus. Al lavoro su misure interne per lo sblocco degli investimenti e per introdurre misure di sostegno alla crescita. Non si esclude un ulteriore periodo di sospensione delle scuole, che però sarà comunicato per tempo. E davanti alle bordate dell'opposizione, da ultima quella di Giorgia Meloni, pronta a presentare una mozione di sfiducia, Giuseppe Conte ostenta calma, moderazione e buon senso. Abbiamo anche deliberato di rinviare il referendum. Il referendum costituzionale era fissato a fine mese. Siamo ormai in prossimità ed bisognava fare chiarezza sul punto. Abbiamo valutato l'opportunità di rinviarlo, non c'è ancora una nuova data. Secondo Conte non è un salto nel buio e si può già parlare di una piena disponibilità della Commissione UE a venire incontro e comprendere l'emergenza del sistema Italia. Accanto al Premier, al termine del Consiglio dei Ministri, il Ministro dell'Economia Roberto Gualtieri. L'entità dello scostamento è di 7 miliardi e mezzo in termini di saldo netto, tecnicamente sono 6,35 in termini di indebitamento. E con questi 7 miliardi e mezzo realizzeremo nel decreto, su cui stiamo già lavorando, misure per incrementare le risorse destinate al servizio sanitario pubblico, al sistema della protezione civile e alle forze dell'ordine per assicurare la necessaria dotazione di strumenti e mezzi che consentano di al meglio di fornire assistenza. Ma oltre all'emergenza coronavirus c'è evidentemente il cotè politico, gli equilibri di maggioranza e gli attacchi dell'opposizione. Già nei giorni scorsi il capo di governo si era espresso su tentativi di fiaccare l'esecutivo e ora ribadisce. Francamente, chi ha compiti di elevata responsabilità politica che faccia delle dichiarazioni che secondo me contrastano, guardi, contro il buon senso, mettiamola così, contro il buon senso, secondo me non fanno un buon servizio al paese, non le capisco.